Vieni, bastarda Io ti sto giocando a beach tennis con la zanzara Sì Sopra, sopra! Sei fitto, quella non si muove! Ma che dici, mi che c'ha le orecchie della zanzara? Secondo me la zanzara c'ha le orecchie Ciao a tutti amici di PIL Questo weekend rimaniamo a Zurigo Finalmente c'è il sole E vediamo come si comportano gli zurichesi col sole La situazione è irreale Perché praticamente ci ritroviamo in un vero e proprio rave Questa è un delirio di cesta Dove siamo? Siamo a Limat Brothers Limat Rimat Che festa è? Mi provo Oggi è salto Alla vostra E ci prendiamo un cocktail così Per rinfrescarci Scusa Mi vuoi vedere le tette? Oh beh no Ma le tette dove le ho lasciate? Sempre tanta gente qui a Letten Interessate Ma anche un sacco di facce di culo Come stai? Bene e tu? Benissimo Che hai preso? Ho preso un Moscow Mule da ribaltone Lo posso provare? Sì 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 Com'è? Buono Ho un po' di birra No no Non posso birra Sono in macchina Vabbè io direi che la situazione si è scaldata Cambiamo contesto Madonna questa Madonna Madonna Sando Sando Illegale Illegale Questa Illegale Dallo stecchino stavo bevendo Ma è questo Ah cazzo Ma questa è Ragazzi Ma è bella Oh Con le mani Con le mani Con le mani Bene Spero sia finita Perché se no Devo tornare di corsa a casa Perché ho scaricato tutto il telefono Per quello Gretini Gretini Chi